E' stile Mac in Italiano! Gelato alla fragola, cioccolato, cocco, banana, kiwi, limone e anche il gelato ai vertichi! Wow, adoro stare in riva al mare! Gelato! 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 Ma che gusto prendo? Oh, ehi là, bimbi e bimbe! Qual è il vostro gusto del gelato preferito? Beh, il mio è il cioccolato, sì! Un gelato al cioccolato per me, Maggie! Ok, noioso! Oh, grazie, è delizioso! Steve, dovresti provare il gelato al cocco, oppure il gelato al limone o il gelato alle berenze! Oh, Maggie, ma a me piace solo il gelato al cioccolato, sì! Il gelato al cioccolato, yam, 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 yam! Il gelato al cioccolato, yam, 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 yam! Mmm, adoro il gelato al cioccolato! E voi? Oh, no! Fermi tutti! Oh, no! Stiamo andando! Alla deriva! Maggie, cosa facciamo adesso? Oh, guarda! C'è un'isola! Un'isola, Steve! Dove? Là! Oh, oh, oh! Tini, stai attento! Eccola! Un'isola! Proprio là! Andiamo, Maggie! Raggiungiamola! Sì! Maggie, dai! Aiutami! Sì, ok! Cosa? Come fa ad aiutarci? Questo... cosa sarebbe? Oh, smetti di fare... E aiutami! Io ti sto aiutando! Ok, ci vediamo sull'isola! No, Maggie! Torna qua! Tu! Cattivo, cattivo! Oh! Oh! Hey! C'è qualcosa nell'acqua! Squali! Oh, no! Non sono squali! Questi sono... Delfini! Siamo salvi! Urrà! Oh, sono un mozzo sulle onde Alla ricerca di nuove sponde La barca scende La barca sale Sulle onde di questo mare Balene e delfini Qui e lì Gabbiani in cielo Tutto il D Spiagge bianche Un, due, tre È la vita in mare per me Sì! Oh, grande! Ci stiamo avvicinando all'isola! Oh, oh, no! Oh! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Eh? Come? Eh, perché? Oh, oh, oh! Oh, no! Guardate la paperella! Oh, oh! Adesso siamo bloccati su quest'isola Con che non ci sfameremo? Ah, noci di cocco! Ah, ah! Noci di cocco? Noci di cocco? Noci di cocco! Urrà! L'isola è piena di noci di cocco! Ah, ah, ah! C'era un mozzo sui sette mari Naufragò su un'isola Era piena di noci di cocco Era piena di noci di cocco Era piena di noci di cocco Era l'isola del cocco Yummy, yummy, yum, yum, yum Yummy, yum, yum Grande! Ehi, vi piacciono le noci di cocco? Sì! Allora proviamo ad aprirne una! Oh, wow! Ci sono così tante noci di cocco E sono così facili da trovare! Devo solo... Oh, oh! Oh, oh! Ciocco, Steve Oh, Maggie! Come si mangiano queste noci di cocco? Cosa ne diresti di mangiarle come un gelato al cocco? Sì! Gelato al cocco! Sì! Oh, sì, con piacere, Maggie! Abracadabra! Ehi, guarda il mio gelato al cocco! Gelato al cocco, gelato al cocco, yum, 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 yum! Gelato al cocco, gelato al cocco, yum, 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 yum! Mmm, delizioso! Ehi, Steve, Steve! Riesco a vedere un'altra isola! Oh, sì! C'è un'altra isola, proprio là! Ehi, mi chiedo cosa ci sia su quell'isola! No! Vado a vedere! Aspetta, Maggie! Cattivo, cattivo pennuto! Oh, Maggie sa volare! Ma come faccio io ad arrivare fino a quell'isola laggiù? Voi lo sapete? Io credo di sì! Ha, ha, ha! Sono un mozzo sulle onde Alla ricerca di nuove sponde La barca scende, la barca sale Sulle onde di questo mare Balene, delfini, qui e lì Gabbiani in cielo, tutto il dì Spiagge bianche, un, due, tre È la vita in mare per me! Sì! Oh, no! Guardate! La mia zattera! La zattera! La zattera! Oh, grande! Siamo arrivati sull'isola! Bene, cosa si mangia qui? Oh, ha, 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 banane! Ha, ha, ha! Sì! Guardate qua quante banane! Le banane sono deliziose e facili da mangiare! Sì! C'era un mozzo sui sette mari Naufragò su un'isola Era piena di banane Era piena di banane Era piena di banane Era l'isola delle banane Yummi, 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 yummi Yummi, yummi, yummi Ehi, allora, bimbi e bimbe A voi piacciono le banane? Sì? Allora andiamo e prendiamone un po' Oh, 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 oh! Oh, oh, oh Sì! Banane! Ci sono quasi! Asciutarti, Steve! Ah, prezi! Oh, ma che... Ma che cattivo! Cattivo! Pennuto! Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh! Ah, ah, perdonami, Steve! Ehi! Me lo voglio un gelato alla banana? Ah, ah! Gelato alla banana? Sì! Gelato alla banana? Sì! Gelato alla banana! Oh, con piacere, Maggie! Ok, abracadabra! Guardate tutti qui! Ho un gelato alla banana! Yummy, yummy! Ho un gelato alla banana, yummy, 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 yum! Ho un gelato alla banana, yummy, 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 yum! Delizioso, sì! Oh, hey, Steve! Cosa ci sarà sulla prossima isola? Andiamo! Oh, no, non ho ancora! Oh, Maggie! Ehi, bimbi e bimbe, ditelo con me! Tu, cattivo, cattivo penuto! Ehi, tu riesci a trovare un modo per portarmi alla prossima isola? Ehm, oh, io sì! Sì! Guarda cosa ho qua! Ehi! Sono un mozzo sulle onde Alla ricerca di nuove sponde La barca scende La barca sale Sulle onde di questo mare Balene e delfini Qui e lì Gabbiani in cielo Tutto il dì Spiagge bianche Un, due, tre È la vita in mare per me! Sì! Sì! Oh, Maggie! Oh, aiuto! Aiuto! Sono incastrato su un albero! Come faccio a scendere? Oh, giusto! Guardate tutti qua! Sono su un'isola di limoni! Così tanti limoni! I limoni sono facili da prendere e facili da aprire! Asprissimi da mangiare! Oh, Steve! Ma vuoi un gelato al limone? Oh, un gelato al limone! Questo suona bene! Oh, sì, con piacere, Maggie! Maggie, dov'è andata? Oh, Maggie, adorerei un gelato al limone! Sì! Allora vieni qui e comprami uno! Sì! Cosa? Oh! Siamo tornati da dove siamo partiti! Guardate! Siamo al carretto dei gelati! Sì! Oh, ma che avventura! Io voglio un gelato al limone! Oh! No! Cosa? Cioccolato, invece! È il mio preferito! Qual è il vostro? Ci vediamo alla prossima! Ciao, ciao! Sì!